Dolce Vita per me è il calore della gente e dei posti. Dolce Vita è autenticità. Bellezza. Dolce Vita è speciality. Where everything is a dream. Where people are unforgettable. Dolce Vita è il sale nei capelli, il vento sulla faccia. Dolce Vita è la Puglia che mi fa innamorare. It's real. È quel calore che mi fa innamorare. Dolce Vita è... Rock! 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 Energy. Dolce Vita è bollicina. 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 Dolce Vita è brillante. Serio. Dolce Vita è... Spaghetti! Glamour, glamour, glamour. Dolce Vita è la mia Dolce Vita. Dolce Vita è complicity. Dolce Vita è autenticità. Contemporistà e champagne, please. Dolce Vita è eccolle. Non è così bene. Grazie.